Sti vicino proprio al coso, le formichine. Hai visto quelli dove abbia lasciato la benzina come erano grandi? Sì, quelle là sono le rufa, si chiamano formiche rufo, fanno di quei montoni anche con legnetti, con tutte le cose, sono uno spettacolo. Queste sono quelle normali, quelle là saranno grosse quasi un centimetro, sono bellissime quelle formiche lì. Queste sono normali. Sì, anche io, faccio le formichine, lavoratrici in defesse. Sì, anche io, faccio le formiche rufa, si chiamano formiche rufa, si chiamano formiche rufa. Sì, anche io, faccio le formiche rufa, si chiamano formiche rufa, si chiamano formiche rufa. Sì, anche io, faccio le formiche rufa, si chiamano formiche rufa, si chiamano formiche rufa. Sì, anche io, faccio le formiche rufa, si chiamano formiche rufa. Sì, anche io, faccio le formiche rufa.